Benvenuti a un nuovo episodio di Shadow of Gain. Allora, iniziamo la partita. Ci vorrà un po' di tempo. Intanto sono lunghi questi caricamenti, iniziamo. Sta caricando il mio server, poi leggerò una poesia di natura di Adolf Luca. Iniziamo la partita di Adolf Luca. Non c'è un po' di tempo, non c'è un po' di tempo. Iniziamo la partita di Adolf Luca. E' un po' di tempo. Non c'è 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 un po' di tempo. Questo può essere un po' di tempo di arrivare. Non c'è un po' di tempo. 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 Iniziamo bene la partita. Stiamo a trovare roba. Grazie. No, non c'è un po' di tempo. C'è un po' di tempo. Nogino per questo. Non trovo niente. I nostri compagni di squadra ci riformiscono soltanto corazza e un munizio non fa adesso niente. Non shield out! Fire shield here, level 1. Non trovo niente. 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 I've been down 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 un arvo e' difficile e' molto difficile e' molto difficile non lo so tu lascia se riempi e' perché l'imporché se prevede non ci sono non ho fatto e mi chiesto la vita la vita e Sì. Introducing your champion. Follow my path to win. Here we go. I'm the jump master. I say we land here. I say we land here. How about that? The Jets, we're dropping ahead. He's heading over to. He's heading over. He's heading over. He's heading over to the ground. He's in the ground as well. I'm still getting tired. He's coming to the ground. I'll kill him. He's heading in the ground. I'm going to the ground. No iniziamo un'altra partita come on friend, time to win come on, come on, come on each choice changes everything this is your champion I say we land here he's spotted he's spotted prepare for battle ho trovato subito munizioni e proiettili è una pistola, un mitra guardo se trovo ancora qualcosa l'ho trovato, non sciolta mi sto spostando new kill leader appointed non ci sono Intento di aggiungere la mia squadra Contatto con il target, io prendo il fio, sono sotto, ma vivo Solo tu e io ci siamo No, l'ho utilizzato il mando intelligente a fare. I'm getting shot at! Grenade! Frag out! Going to phase. They spotted me. I'm taking shots. Got our squad mates better. I'm down. I've found a enemy. I'm trying to get out of here. Yeah. There are enemies. Oh, not for zu buster. I'm going to die. I'm gonna die. I'm gonna die. I am going to die. I'm gonna die. Ho perso, ci veniamo a... Adesso vi leggo una poesia di natura di Adolf Luca. Adesso vi leggo una poesia. I fiori di Adolf Luca Infiammanti come la stella del cielo, infiammanti come la rosa del velo, fiori d'arancio scadescenti, crescenti e morenti. Voi che bevete da questa terra da volti, colori e peccati spenti. Voi che soggiornate i passati dai visi neri. Vivete a lungo su tetti spori, su terrazzi barocchi, su giardini inzoppi, morite non tendovi inquinate genti. Vi saluto raga e alla prossima. Ciao.